Hay un pensamiento en la palabra de Dios en el libro de Apocalipsis. C'è un pensiero nella parola di Dio nel libro di Apocalisse. Apocalipsis capítulo 1, versículo 1. Apocalisse al capitolo numero 1, il versetto numero 1. Dice la palabra de Dios: Dice la parola di Dio: la revelación de Jesucristo que Dios le dio la rivelazione di Gesù Cristo che Dio gli diede para manifestar a sus siervos las cosas que deben suceder pronto, per mostrare ai suoi servi le cose che devono accadere in breve, y la declaró por medio de su ángel a su siervo Juan. e che li fece conoscere mandandolo per mezzo del suo angelo al suo servo Giovanni. ¿Qué les parece si nos ponemos en pie para orar? Possiamo pregare in piedi, per favore? Querido Padre Celestial, gracias por estar con nosotros. Caro Padre Celeste, ti ringraziamo perché sei in mezzo a noi. Gracias por la compañía de los ángeles en nuestro medio. Grazie per la compagnia dei tuoi santi angeli in mezzo a noi. Gracias por los amigos y amigas que nos acompañan. Grazie per le persone che sono qui presenti. Gracias por los hermanos y hermanas presentes. Grazie per i fratelli e sorelle che sono presenti. Señor, gracias por todos aquellos y aquellas que nos siguen Ti ringraziamo anche per coloro che ci seguono a través de la radio, la internet y la televisión. attraverso la radio, internet e la TV. Pedimos su bendición para todos y para todas. Chiediamo la tua benedizione per tutti quanti. Y ahora le rogamos, Señor, E ora ti preghiamo, Signore, que el Espíritu Santo nos traiga che il tuo Santo Spirito ci possa portare palabra de vida para la vida eterna. parole di vita per la vita eterna. Prepárenos para recibir su verdad. Preparaci, Signore, per ricevere e accogliere la tua verità. Háblenos, Señor. Aprici, Signore. Lo pedimos en el nombre de Ti Jesús. chiediamo tutto in Cristo Gesù. Amén. Durante la semana estamos trabajando con la serie Un refugio para la familia. Attraverso la settimana stiamo lavorando sulla serie Un rifugio per la famiglia. Y estamos trabajando con el libro de Apocalipsis. E stiamo lavorando con il libro di Apocalisse. El libro de Apocalipsis nos habla Il libro di Apocalisse ci parla de la revelación de Jesucristo. della rivelazione di Gesù Cristo. Es decir, nos da a conocer a Jesucristo. Vale a dire, ci fa conoscere Gesù Cristo. Es el último libro de la Biblia. È l'ultimo libro della Bibbia. Apocalipsis pertenece Apocalisse appartiene a una serie de literatura en toda la Biblia. a una serie di letteratura in tutta la scrittura. Le llaman Li chiamano literatura apocalíptica letteratura apocalittica y trata e tratta acerca de la revelación por parte de Dios circa la rivelazione da parte di Dio de las cosas que los hombres no saben, delle cose che gli uomini non sanno, de las cosas que los hombres no entienden. delle cose che gli uomini non capiscono. El libro de Apocalipsis Il libro di Apocalisse está escrito en forma distinta è scritto in una maniera distinta a todos los otros libros de la a Biblia. tutti gli altri libri della Bibbia. En este libro In questo libro encontramos al Señor Jesús troviamo a Gesù trabajando directamente con la iglesia lavorando direttamente con la Chiesa y vemos a Dios e vediamo anche Dio incidiendo también directamente con la iglesia. influenzando direttamente anche la Chiesa. Cuando leemos el libro, Quando noi leggiamo il libro di Apocalisse, en la visión número 1, nella visione numero 1, vemos a Jesús en la tierra tratando con su iglesia. vediamo Gesù nella terra lavorando con la sua Chiesa. En la visión número 8, Nella visione numero 8, vemos al Padre morando con sus hijos en la tierra. vediamo il Padre che dimora con i suoi figli nella terra. Las visiones 2 hasta la visión 7, Dalla visione numero 2 fino alla visione numero 7, las escenas se dan allá en el cielo, tutte le scene si producono nel regno dei cieli, delante del trono de Dios. davanti al trono di Dio. El cielo, Il cielo, Dios, Dio, los ángeles, gli angeli, ocupados tutti quanti occupati con los eventos de la tierra. con gli eventi, quello che sta accadendo in terra. Cuando leemos el libro, Quando leggiamo tutto il libro, cuando lo estudiamos apropiadamente, quando lo studiamo in maniera appropriata, tenemos que hacerlo de esta manera. dobbiamo farlo nel seguente modo. Primero se lee el prólogo del libro, Prima dobbiamo leggere l'introduzione, luego se lee el epílogo del libro, dopo dobbiamo leggere la parte finale del libro, luego se lee la visión número 1, dopo dobbiamo leggere la visione numero 1, más tarde la visión número 8. più tardi la visione numero 8, Después de la visión número 2, dopo la visione numero 2 se lee la número 7. si legge la numero 7, Después de la 3, dopo la 3 se lee la 5. si legge la numero 5, Después la 4 dopo la 4 y finalmente la 6. e alla fine il numero 6. Esa manera de leer el libro Quel modo di leggere il libro di Apocalisse se llama una manera quiástica de lectura, si chiama una maniera chiastica di lettura, que tiene que ver con una figura hebrea que es quiasmo.
e ha a che vedere con una figura ebraica che si chiama chiasmo. y que consiste Consiste en comparar dos listas. nel paragonare due elenchi. Apocalipsis tiene dos listas, Apocalisse ha due elenchi, una lista histórica una dal punto di vista storico y una lista escatológica. e uno dagli eventi degli ultimi giorni, escatologico. La palabra escatológica La parola escatologica o escatología o scatologia tiene que ver con los eventos del tiempo del fin. ha a che vedere con gli eventi degli ultimi giorni. En griego koiné, In greco koine, eschatos eschatos o eschatos o eschatos significa significa del fin, del fin, final. alla fine. Escatología Escatologia significa quindi significa estudio de los eventos finales. studio degli eventi finali. Entonces, Allora se compara la lista histórica si paragona l'elenco storico con la lista escatológica. con l'elenco scatologico. Por eso se cruzan Per questo c'è un croce del prólogo dall'inizio al epílogo. alla fine, La visión 1 la visione 1 a la 8, alla 8, la visión 2 2 a la 7, 7, la visión 3 3 a la 5, alla 5, la visión 4 4 a la alla 6. 6. ¿Nota usted que hay como en forma de X? Vedi tu che c'è una maniera di X? ¿Sí o no? Sì o no? Eso significa un chiasmo. Questo significa un chiasmo. Dios hizo el libro de esa manera Dio fece così il libro di quel modo para proteger su contenido. per proteggere il suo contenuto. Por eso el libro llegó hasta nosotros hoy Per questo il libro è arrivato fino alle nostre mani y hoy disfrutamos de un Apocalipsis. e oggi noi godiamo di un Apocalisse. En el versículo 1 Nel versetto 1, del capítulo 1, dal capitolo 1, la primera frase dice, la prima parola dice la revelación de Jesucristo. la rivelazione di Gesù Cristo. Y de eso se trata nuestro estudio. E di questo si tratta il nostro studio. La pregunta que tenemos La domanda che abbiamo en la mesa sul tavolo es la pregunta, è la domanda. ¿quién es Jesús? E la domanda, chi è Gesù? Es interesante descubrir la respuesta a esa pregunta. È interessante scoprire la risposta a questa domanda. No se trata de un concepto, Non si tratta di un concetto, ni de un argumento, neanche di un argomento, ni siquiera de una doctrina. neanche di una dottrina. La respuesta a la pregunta ¿quién es Jesús? La risposta alla domanda chi è Gesù Se trata de una experiencia, ha a che vedere con un'esperienza, de una vivencia, con una vivenza, de un asunto cotidiano. con un assunto di ogni giorno. La vida que usted vive La vita che tu vivi define definisce la respuesta a la pregunta la risposta a questa domanda. ¿quién es Jesús? Chi è Gesù? Estamos usando un libro en la Biblia, Stiamo usando un libro nella scrittura, el Evangelio según San Marcos, del Vangelo secondo San Marco, para responder esa pregunta. per rispondere a questa domanda. ¿Por qué San Marcos? Perché Marco? Porque el autor del Evangelio según San Marcos, Perché l'autore del Vangelo secondo Marco, que se llamó Juan Marcos, che si chiamava Giovanni Marco, familia de Bernabé, famiglia di Bernabé, fue secretario de Pedro. è stato segretario dell'Apostolo Pietro. Y las cosas que Pedro predicaba, Le cose che Pietro predicava, parlava, Juan Marcos las registraba. Giovanni Marco scriveva. Y de las predicaciones de Pedro, Quindi tutte le prediche di Pietro, San Marco escribe el Evangelio. Giovanni scrive il Vangelo. Es el más pequeño È il più piccolo de los 4 evangelios. di tutti i 4 Vangeli. Y es parte de lo que se llaman evangelios E fa sinópticos. parte di quello che si chiama i Vangeli sinottici. La palabra sinóptico significa La parola sinottico significa que tienen la misma visión, che hanno tutti quanti la stessa visione, el mismo enfoque, lo stesso fuoco, la misma proyección. la stessa proiezione. Cuando usted lee Mateo, Marcos y Lucas, Quando tu leggi Matteo, Marco e Luca, descubre scopri que van en la misma dirección. che vanno tutti quanti nello stesso indirizzo. Por eso se llama sinóptico. E questo si chiama sinottico. Nosotros comenzamos ayer Noi abbiamo cominciato ieri con el Evangelio según San Marcos col Vangelo secondo Marco a responder la pregunta ¿quién es Jesús? per rispondere alla domanda chi è Gesù. Decíamos en el tema anterior Dicevano prima, nel primo tema, que el Evangelio según San Marcos responde dos preguntas. che il Vangelo secondo Marco risponde a 2 domande. Primera pregunta, La prima domanda, ¿quién es la Jesús? prima domanda è chi è Gesù? Segunda pregunta, La seconda domanda, ¿quiénes son los discípulos? chi sono i discepoli? No nos interesa ahora responder la pregunta ¿quiénes son los discípulos? Oggi non ci interessa rispondere alla domanda chi sono i discepoli.
pero sí la respuesta a la pregunta ¿quién es Jesús? ma sì la risposta alla domanda chi è Gesù. Notaremos Noi ora vedremo, al repasar el tema anterior al studiare anche l'argomento y al estudiar el tema de hoy, e anche al studiare l'argomento di oggi, que todas las personas que responden a la pregunta che tutte le persone che rispondono alla domanda la envuelven lo attornano en su experiencia personal. nella sua esperienza personale. ¿Podemos repasar lo que dijimos ayer? Possiamo ora fare un piccolo ripasso di quello che abbiamo studiato ieri? Por amor a los que no vinieron. Per amore a quelli che non sono stati ieri. ¿Están de acuerdo o no están de Siete acuerdo? d'accordo o no? ¿Sí o no? Aunque dijeran que no, yo le iba a hacer el repaso como Anche quiera. se voi mi dite sì no, io comunque... Porque veo rostros que no estuvieron aquí ayer. Perché vedo degli sguardi che non c'erano qui. Y pienso que sería una bendición repasarlo E también. penso che è una benedizione ripassare quello che abbiamo studiato. Vamos rapidito. Subito lo facciamo. Número 1. Numero 1. San Marcos capítulo 1, versículo 1. Marco capitolo numero 1, versetto 1. Juan Marcos comienza su evangelio diciendo para él quién es Jesús. Marco comincia il suo Vangelo dicendo chi è Gesù per lui. ¿Cómo dice el versículo 1 del capítulo 1 de San Marcos? Cosa dice il capitolo 1 al versetto 1 di Marco? Adelante. Il principio del Vangelo di Gesù Cristo, il figlio di Dio. Ya, eso es todo. Questo è tutto. ¿Quién dice en Marcos que es Jesucristo? Cosa dice Marco che è Gesù Cristo? El Hijo de Dios. Il figlio di Dio. ¿De dónde lo aprendió? Ma lui da dove l'ha imparato? De Pedro. Da Pietro. Una pregunta. Una domanda. ¿Estaba Pedro presente Era Pietro presente en el monte de la transfiguración nel monte della trasfigurazione cuando Dios habló? quando Dio parlò? Sí, Sì, certo. sí. Sì. ¿Qué ocurrió en el monte de la transfiguración? Cosa è accaduto nel monte della trasfigurazione? ¿Se acuerdan que Jesús escogió a 3 discípulos para subir al monte? Vi ricordate che Gesù ha preso 3 discepoli per salire al monte? Número 1, Numero 1 a Pedro. a Pietro, Número 2, numero 2 a Santiago. a Giacomo, Número 3, numero 3 a Juan. a Giovanni. Allá en el monte de la transfiguración, Là nella montagna della trasfigurazione, ponga cuidado, stia attento, el Señor Jesús se transfigura, il Signore si trasfigurò, resplandece, inizia a risplendere, todo se llena de luz. tutto si riempie di luce. Y entonces E allora aparecen Moisés y Elías. appaiono Mosè ed Elia. ¿Se acuerdan o no se acuerdan? Vi ricordate o no? Y dice la Biblia E dice la scrittura que Dios habló desde una nube que les hizo sombra che Dio parlò da una nuvola che le fece un'ombra y dijo, e disse: este es mi Hijo amado, questo è mio figlio en quien mi alma tiene contentamiento. in chi io gioisco. A él A lui oíd. dovete ascoltare. ¿Quién habló? Chi ha parlato? Dios. Dio. ¿Sí o no? Sì o no? ¿Estaba Pedro ahí? Era Pietro lì presente? Sí. Certo. De manera que cuando Pedro predicó de lo que ocurrió en el monte de la transfiguración, Del modo che quando Pietro parlava di quello che è accaduto nel monte della trasfigurazione, San Marco escuchó. Giovanni Marco ascoltò. Oh, Oh, oh. oh c'è anche in italiano. Muy bien, muy bien. Muy bien. De manera que Juan Marco ahora lo registra. Ora Giovanni Marco lo registra. Muy bien. Anoche hicimos un pequeño estudio Ieri sera abbiamo fatto un piccolo studio acerca de la frase Hijo de Dios. circa la frase figlio di Dio. No podemos repetir todo lo que dijimos anoche Non possiamo ripetere tutto quanto quello che abbiamo studiato ieri sera, porque lamentablemente aquí el tiempo corre muy aprisa. perché purtroppo qui il tempo corre. Pensé que corría más despacio Io aquí. ho pensato che qui in Italia corre il tempo più piano, Pero bueno, ma Pedro toma la declaración porque la escuchó de Dios. Pietro prende questa dichiarazione perché lo ha preso da Dio. Dios toma la declaración porque la inspiró en el libro de Salmos capítulo 2 versículo 7. Dio prende questa dichiarazione perché lo ha ispirato nel Salmo, capitolo 2 versículo 7. capitolo 2, versetto 7. El salmista dice Il salmista dice que el ungido dijo, che l'unto ha detto, el Mesías, il Messia, yo publicaré el decreto, io dichiarerò il mio decreto. Jehová me ha dicho,
E l'Eterno mi ha detto, mi hijo eres tú, mio figlio sei tu, yo te he engendrado hoy. io ti ho generato oggi. Así que ese hijo de Dios Allora quel figlio di Dio es el Mesías. è il Messia. Y ese Mesías E quel Messia es Emmanuel. è l'Emanuele. Y Emmanuel significa Emanuele significa Dios con nosotros. Dio con noi. ¿Tenía razón Marcos o no? Aveva ragione Marco, sì o no? Sí. Certo. ¿Quién es Jesús? Chi è Gesù? Dios con nosotros. Dio con noi. ¿Es hermoso o no es hermoso? È bello, vero? ¿Sí o no? Sì o no? Número 2. Numero 2. Cuando leemos el Evangelio según San Marcos, también Juan el Bautista dice quién es Jesús para él. Quando leggiamo il Vangelo secondo Marco, anche Giovanni Battista dice chi è Gesù per lui. San Marcos capítulo 1, Marco capitolo numero 1, versículos 6 al 8. dal versetto numero 6 all'8. Adelante. Or Giovanni era vestito di peli di cammello e aveva una cintura di cuoio intorno ai lombi e mangiava locuste e miele selvatico e predicava dicendo: dopo di me viene colui che è più forte di me, al quale io non sono degno neppure di chinarmi e sciogliere il legaccio dei suoi sandali. Io vi ho battezzati con acqua, ma egli vi battezzerà con lo Spirito Santo. ¿De quién estaba hablando Juan? Di chi stava parlando Giovanni? Acerca de Jesús. Di Gesù. Decíamos también Dicevamo anche que en el Evangelio según San Juan, che nel Vangelo secondo Giovanni, en el capítulo 1, al capitolo numero 1, versículo 32 al 34, versetto 32 al 34, Juan confirma y reconfirma Giovanni conferma e riconferma lo que dice acerca de Jesús. quello che dice circa Gesù. Veamos qué dice. Adelante. Vediamo cosa dice. San Juan capítulo 1, versículo 32 Giovanni 1, 32 al 34. al 34. Miren ustedes cómo Juan confirma lo que dijo Dios. E Giovanni testimoniò dicendo: io ho visto lo Spirito scendere dal cielo come una colomba e fermarsi su di lui. Io non lo conoscevo, ma colui che mi mandò a battezzare con acqua mi disse: colui sul quale vedrai scendere lo Spirito e fermarsi su di lui è quello che battezza con lo Spirito Santo. Ed io ho visto e ho attestato che questo è il figlio di Dio. Dice Juan que Jesús es el Hijo de Dios, ¿sí o Dice no? Giovanni che Gesù è il figlio di Dio, sì o no? Sí. Certo. Recuerde que también lo dijo ¿quién? Ricordatevi che anche lo ha detto chi? Marcos en su Evangelio. Marco nel suo Vangelo. Número 3. Numero 3. Estamos haciendo un pequeño repaso de lo que ya estudiamos. Stiamo facendo ora semplicemente un piccolo ripasso di quello che abbiamo studiato prima. San Marcos capítulo 1, Marco il capitolo numero 1. versículo 9 al 11. Marco 1, versetto dal 9 all'11. Es bueno decir o aclarar por amor a los que no estuvieron È bello dire o chiarire per amore a coloro che non ci sono stati ieri que estamos utilizando un método de trabajo che stiamo usando un metodo di studio que se llama che si chiama bíblico, biblico, gramático, grammatico, descriptivo. descrittivo. No estamos diciendo qué dicen los hombres acerca de Dios. Non stiamo dicendo quello che gli uomini dicono circa Dio. No. No. Estamos leyendo lo que Dios le dice a los hombres. Stiamo leggendo quello che Dio dice ai uomini. ¿Se entendió? Avete capito? Así que si usted tiene que discutir, tendrá que discutir con Dios. Allora se voi avete delle osservazioni o volete discutere, dovete discutere contro Dio. Mi trabajo es solo presentarle a usted la evidencia, Il mio lavoro è soltanto presentarvi a voi quello che c'è scritto, las pruebas. le prove. Y usted dirá, E voi direte: un momento predicador, aspetta un po' pastore, ¿de dónde se inventó usted ese método? ma da dove ti sei inventato tutto quel metodo? ¿Y en qué consiste? E in cosa consiste? Bien, consiste en 3 cosas. Bene, consiste in 3 cose. Bíblico, Biblico, solo la Biblia. soltanto la Bibbia. Gramático, Grammatico, ¿qué significan las palabras en la Biblia? che significa le parole della scrittura. Descriptivo, Descrittivo, que la Biblia se explique ella misma. che la Bibbia si spiega a se stessa. No es lo que el predicador piensa, Non quello che il predicatore dice, ni lo que cree, né quello che crede, ni lo que dice. né quello che dice, Es lo que dice la Biblia. è quello che dice la scrittura. ¿Tiene sentido o no tiene sentido? Ha senso o no? ¿Es así o no es así? È così o no? ¿Sí o no? Sì o no? Muy bien. Y número 2, E il numero 2, en el libro de Nehemías, nel libro di Neemia, capítulo 8, al capitolo numero 8, versículo 8, capitolo 8, versetto 8, está la base bíblica. è la base biblica di Dejemos que el pastor lea ese versículo. ¿Qué les parece? Ora leggerà il pastore. 8, 8. Nehemías, capítulo 8. Essi leggevano nel libro della legge di Dio distintamente
spiegandone il significato per far loro capire ciò che si leggeva. Muy bien. Ok, ottimo. En español decimos de esta manera. In spagnolo diciamo di questa maniera. Leían la ley claramente. Leggevano la legge con chiarezza, Le ponían el sentido, mettevano il senso, de modo que entendiesen la lectura. in modo che si intendesse la lettura. ¿Qué estamos haciendo? Cosa stiamo facendo? Leyendo la Biblia claramente, Stiamo leggendo la Bibbia con chiarezza. poniéndole el sentido Stiamo mettendo un senso, de manera così que entendamos la lectura. possiamo intendere la lettura. ¿Sí o no? Sì o no? Número 1. Numero 1. Dijo Marcos que Cristo es el Hijo de Dios. Gesù è il figlio di Dio? Sí. Sì. Número 2. Numero 2. Dice Juan el Bautista que Cristo es el Hijo de Dios. Giovanni Battista dice che Cristo è il figlio di Dio? Sí. Sì. Número 3. Numero 3. ¿Qué dice Dios? Cosa dice Dio? Versículo 9 al 11, capítulo 1. Versetto 9 San Marcos capítulo 1, versículo 9 al 11. Marco 1 dal 9 al 11. ¿Cómo dice la Biblia? E avvenne in quei giorni che Gesù venne da Nazaret di Galilea e fu battezzato da Giovanni nel Giordano. E subito, come usciva dall'acqua, vide aprirsi i cieli e lo Spirito scendere su di lui come una colomba. E venne dal cielo una voce dicendo: Tu sei il mio amato figlio, nel quale mi sono compiaciuto. ¿Lo dijo Dios o no lo dijo Dios? L'ha detto Dio, sì o no? ¿Sí o no? Sí ¿Lo o no. confirmó Dios? Lo confermò Dio? Sí. Sì. Entonces, si lo dice Dios, Ma se Dio lo dice, si lo dice Juan el Bautista, se lo ha detto Dio, se l'ha detto anche Giovanni Battista, y si lo escribe Marcos, e se l'ha scritto anche Giovanni Marco, tenemos evidencia bíblica abbiamo un'evidenza biblica y evidencia de Dios. e anche un'evidenza di Dio. Momento predicador, Aspetta, predicatore, diría usted. mi diresti. ¿Y qué dice el diablo? E cosa dice il diavolo? Él dice muchas cosas. Il diavolo dice tante altre cose. Y aunque usted no lo crea, E anche se tu non credi, hasta el diablo lo dice. addirittura anche il diavolo lo dice. ¿Sí o no? Sì o no? Oiga, si hasta el diablo lo dice, Figurate se anche il diavolo lo conferma. entonces no hay lugar a duda de saber que Él es el Hijo de Dios. Allora non c'è nessun dubbio che veramente Gesù è il figlio di Predicador, Dio. Predicatore. léamelo. Ok, voglio... San Marcos capítulo 1, versículo 23. Marco capitolo numero 1, versetto 23. Mire qué cosa linda, adelante. Ascoltate quello che dice. Ora, nella loro sinagoga vi era un uomo posseduto da uno spirito immondo, il quale si mise a gridare, dicendo: Ah, che vi è fra noi e te, Gesù Nazareno? Sei tu venuto per distruggerci? Io so chi tu sei, il Santo di Dio. ¿El santo de quién? Il Santo di chi? El santo de Dios. Il Santo di Dio. Capítulo 3, versículo 11. Mire lo que sigue diciendo este espíritu malo. Capitolo 3, versetto 11. Ascoltate quello che dice lo spirito immondo. E gli spiriti immondi, quando lo vedevano, si prostravano davanti a lui e gridavano dicendo: Tu sei il figlio di Dio. ¿Lo dijo o no lo dijo? Lo ha detto o non l'ha detto? ¿Sí o no? Sì o no? Capítulo 5, versículo 7. Al capitolo numero 5, il versetto numero 7. Recuerde que hasta el diablo lo está diciendo. Ricordatevi che anche il diavolo è colui che conferma questo. Adelante. E dando un gran grido disse: Che c'è fra me e te, Gesù, figlio del Dio Altissimo? Io ti scongiuro in nome di Dio di non tormentarmi. Y yo termino con la pregunta. E io finisco con la domanda. Si lo dice Dios, Se lo dice Dio, si lo confirma Marcos, se lo conferma si lo declara Juan el Bautista se lo dichiara anche Giovanni y Battista hasta lo dice el diablo, e lo dice addirittura il diavolo, ¿podemos creer que Cristo es el Hijo de Dios? possiamo credere che Gesù è il figlio di Dio? ¿Sí o no? Sì o no? Porque si aceptamos a Cristo como el Hijo de Dios, Perché se accettiamo Gesù come figlio di Dio, entonces así recibimos salvación y vida eterna. allora noi riceviamo la salvezza e la vita eterna. ¿Es Cristo Dios que se hizo hombre? È Cristo che era Dio ed è diventato uomo? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Qué significa Emanuel? Cosa significa Emanuele? Dios con nosotros. Dio con noi. En el libro de Isaías capítulo 7 versículo 14, Nel libro di Isaia capitolo 7 versetto 14. la Biblia dice: La Bibbia dice: He aquí la Virgen concebirá y dará a luz un hijo, Ecco, la Vergine concepirà e darà alla luce un figlio y se llamará su nombre e chiamerà il suo nome Emanuel. Emanuele. En San Mateo capítulo 1 versículo 23, E in Matteo capitolo 1 versetto 23 la Biblia la dice Bibbia dice que Emanuel significa Dios con che nosotros. Emanuele significa Dio con noi.
En el libro de Isaías capítulo 9 versículo 6 Nel libro di Isaia, capitolo 9, versetto 6, le dan nombre a ese niño. gli danno un nome a quel Le llaman admirable, lo chiamano amichevole, consejero, consigliere, Padre eterno, Padre eterno, príncipe de paz. principe di pace. Pregunto, Domando, ¿es ese Jesús? è quello Gesù? Sí. Sì. Ahora, usted me dirá, ¿por qué tanto afán tiene usted, predicador, en definir quién es Jesús? Ora voi mi direte, ma perché ti affanni così tanto in descrivere chi è Gesù? Hay dos cosas interesantes en la vida de Jesús. Ci sono due cose così importanti nella vita di Gesù. Hay muchas cosas interesantes, Ci sono tante. pero hay dos fundamentales. Ci sono due fondamentali. Primero, Il primo, Primera de Corintios capítulo 15, versículo 3 y 4, prima Corinzi capitolo 15, versetto 3 e 4, dice disse el apóstol Pablo l'Apostolo Paolo que el Evangelio che il Vangelo es la persona de Jesús è la persona di Cristo y consiste e consiste en su muerte, nella sua morte, sepultura seppellimento y resurrección. e risurrezione. El Evangelio es Jesús, Il Vangelo è Gesù. ¿sí o no? Sì o no? Número dos, Numero 2. cuando leemos el libro de Lucas capítulo 2, Quando leggiamo il Vangelo di Luca, al capitolo 2, versículo 29, il versetto numero 29, dice Simeón, disse Simeone, ahora despide a tu siervo en paz, Señor, ora saluta il tuo servo in pace, Signore, porque han visto mis ojos tu salvación. perché i miei occhi hanno visto la salvezza. ¿A quién tenía en la mano Simeón? Simeone a chi aveva in mano? Al niño Jesús. Al bambino. ¿A quién estaba levantando Simeón? A chi stava alzando Simeone? A Cristo Jesús. A Cristo. En San Lucas capítulo 19, versículo 9 y 10, In Luca capitolo 19, versetto 9 e 10, el Señor Jesús está en la casa de Zaqueo Gesù è nella casa di Zaccheo y dijo, e disse, hoy ha venido la salvación a esta casa. oggi la salvezza è arrivata a questa ¿Quién casa. estaba en la casa de Zaqueo? Chi era presente nella casa di Zaccheo? Jesús. Gesù. ¿Quién es la salvación? Chi è la salvezza? Jesús. Gesù. Pues si Jesús es el Evangelio y la salvación, Perché se Gesù è il Vangelo e la salvezza, entonces necesitamos conocer a Jesús. allora noi abbiamo bisogno di conoscere Gesù. ¿Sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? Sì o no? No es un asunto de religión, Non è una questione di religione, es un asunto de relación. è una questione di relazione. La salvación es Jesucristo. La salvezza è Gesù Cristo. Y si es verdad que conocemos a Jesucristo, E se è vero che noi conosciamo Gesù y Cristo, si es verdad que nos entregamos a Él, e se è vero che noi ci siamo y si es verdad confiessati, que caminamos con e Él, se è vero che noi camminiamo con Lui, Pablo dijo, Paolo disse, 2 de Corintios capítulo 5 versículo 17, seconda Corinzi 5,17, de modo in modo que si alguno está en Cristo, che se qualcuno è in Cristo, nueva criatura es. egli è una nuova creatura. Las cosas son hechas, aquí todas las cosas son hechas nuevas. Tutte le cose sono diventate nuove. Cuando Cristo habló con Nicodemo, Quando Gesù parlò con Nicodemo, en San Juan capítulo número 3, in Giovanni capitolo 3, le dejó muy claro ha lasciato molto chiaro que para entrar al cielo che per entrare nel regno hay di que cielo nacer de nuevo. deve nascere di nuovo. ¿Se lo dijo o no se lo dijo? Se l'ha detto o no? ¿Sí o no? L'ha detto sì o no? Y uno solo puede nacer de nuevo, y uno solo puede nacer de Uno nuevo solo può nascere di nuovo en Cristo. in Cristo. Pablo escribió Paolo scrisse en todos sus libros, in tutti i suoi libri, su teología la sua teologia se centra si centra en una sola frase, in soltanto una sola frase, en Cristo. in Cristo. La clave está Il riassunto, lo zoom en è Cristo. in Cristo. Por eso necesitamos saber Per questo abbiamo bisogno di conoscere quién es Cristo. chi è Gesù. Los demonios creen y tiemblan, pero no se pueden salvar. E i demoni credono e hanno paura, ma non si possono salvare. Oiga, Ascolta, cuando usted lee la Biblia, quando voi leggerete la Bibbia, hay muchos incidentes de la Biblia ci sono molti incidenti nella scrittura que le hacen llorar, che ti fanno piangere, que le hacen enojar, che ti fanno que arrabbiare, le hacen reír. che ti fanno ridere. ¿Sí o no? Sì o no? A ver, ¿sí o no? Sì o no? Por ejemplo, hay un rey que a mí me hizo enojar. Per esempio, c'è un re che a me mi ha fatto arrabbiare. Se llamó Ezequías. Si chiamava Ezechia. Y le voy a decir por qué me hizo enojar. E ora vi dico perché mi ha fatto arrabbiare. Isaías llega al palacio del rey Isaia arriva al palazzo del re y el rey está enfermo. e il re è malato. Tiene una llaga, un problema. Ha una ulcera e Y le dice Isaías al rey, il profeta Isaia le dice al re, el Señor te mandó a decir que te va a morir. il Signore disse che tu morirai domani. Que arregle tu casa que te va a morir. Sistema le tue cose, la tua casa perché morirai. El rey comienza a llorar y a decirle a Dios que por qué, que él no se quiere morir. Il re Ezechia iniziò a piangere dirottamente perché non voleva morire. Isaías terminó su mensaje y se fue. Isaia ha finito, una volta che ha finito il suo
questo messaggio se ne stava andando. El Señor, que es tan bueno y misericordioso, Il Signore che è così misericordioso e buono, le dice a gli Isaías, dice a Isaia, oye, devuélvete y ve dile al rey que le voy a dar 15 años más. oye Isaia, ritorna e vai a dire al profeta, al re Ezechia che avrà 15 anni in più. Isaías se devuelve y ve, habla con el rey. Isaia ritorna e parla col re Le dice, oye, rey, e le dice, el Señor me acaba de decir il Signore mi disse que te van a dar 15 años más de vida. che tu avrai 15 anni in più di vita. Escuche lo que me hizo enojar. Ascoltate ora quello che mi ha fatto arrabbiare. Este dichoso rey dice, Questo gioioso re disse, ¿y cómo yo sé que me van a dar 15 años más de vida? e come io so che il Signore mi darà 15 anni in più di vita? Entonces le dice el profeta Isaías, Allora il profeta Isaia le conferma. Le bueno, dice, acércate a la ventana. vieni, avvicinati alla finestra. ¿Tú ves la luz del sol que entra por la ventana? Vedi la luce del sole che entra attraverso la finestra? ¿Qué tú quieres? ¿Que la sombra se adelante o que la sombra se atrase? Vuoi che l'ombra della luce del sole si vada avanti o vada indietro? Isaías le está diciendo, Isaia le sta dicendo, ¿quiere una prueba de que lo que Dios dijo se va a cumplir? vuoi una prova di quello che Dio ha detto è vero? Ahora yo le pregunto, ¿no enoja eso a uno? Ora io ti chiedo a te, ma quello ti fa arrabbiare o no? ¿Miente Dios? No. Dio dice bugie? Si creíste cuando dijo que te iba a morir, Se tu hai creduto quando Gesù ti ha detto che tu stavi per morire, entonces ¿cómo que tú no le crees cuando ahora se dice que va a vivir? perché tu ora non credi quando Dio dice che tu stai per vivere? ¿Se entiende o no se entiende? Hai capito? Y entonces él dice que la sombra avance 10 grados, eso es fácil, Allora lui dice che l'ombra se avanza davanti, allora è facile, pero que retroceda. ma se deve retrocedere, Y entonces Isaías oró allora Isaia pregò y la sombra retrocedió. e l'ombra retrocessa. Qué bueno que uno nada más es un ser humano, ¿no? È bello che uno è soltanto un essere umano. Ay, madre mía, si uno no fuera humano. Mamma mia, se uno non fosse un essere umano, Ahí mismo arreglo el rey ese. è lì che avrebbe arrivato la condizione. Por eso es una falta de respeto. È una mancanza di rispetto. No le creyó a Dios. Non lo ha creduto a Dio. ¿Sí o no? Sì o no? Y Dios es paciente E Dio è paziente y espera por e nosotros. aspetta per Y noi. nos da una prueba E ci dà una prova, y otra prueba y otra evidencia y otra evidencia. Y nos espera. e ci aspetta ancora. ¿O no? O no? ¿Sí o no? Sì o no? Hay situaciones Ci sono degli eventi, delle situazioni que Dios ha hecho che Dio ha fatto para que le creamos, affinché crediamo in Lui. pero espera por nosotros con paciencia. Ma ci aspetta noi con molta pazienza. No nos obliga, Non ci obbliga, no nos empuja. non ci spinge. En el capítulo 19 Al capitolo 19 del libro de los Hechos del libro degli Atti se da un incidente accade con unos demonios, con dei demoni donde ellos explican dove loro spiegano que conocen a Jesús. che loro conoscono Gesù. Capítulo 19 del libro de los Hechos. Capitolo 19 del libro degli Atti. Es esta parte de la Biblia, Questa parte della Bibbia no puedo evitar non posso evitare sonreírme di sorridere por la paliza que este demonio le da per i colpi che i demoni gli ha dato a unos muchachos que se ponen a inventar con el nombre de Jesús. ai dei ragazzi che si sono messi lì a giocare con il nome di Gesù. ¿Qué les parece si leemos Hechos capítulo 19, Ascoltate quello che dice il libro di Atti, capitolo 19, versículo 13 al versetto numero 13 hasta el versículo número 16? fino al versetto 16. Escuchen, por favor. Or alcuni itineranti esorcisti giudei tentarono di invocare il nome del Signore Gesù su coloro che avevano gli spiriti maligni dicendo: vi scongiuriamo per Gesù che Paolo predica. E quelli che facevano questo erano 7 figli di un certo Sceva, un capo sacerdote giudeo. Ma lo spirito maligno rispose e disse: io conosco Gesù e so chi è Paolo, ma voi chi siete? Quindi l'uomo che aveva lo spirito maligno si avventò su di loro e sopraffattili fece loro tal violenza che fuggirono da quella casa nudi e feriti. Le dieron una paliza. Hanno ricevuto una
un'azione forte, da noi si dice una palizza per dire dei colpi forti, no? Una batosta, ecco, questa è la parola. Grazie Gabriele. A mí me llama la atención la frase del demonio. A me mi attira tanto la frase del demone. Mire el versículo número 15. Ascoltate il versetto numero 15. Dice, a Jesús conozco. Dice, a Gesù io lo conosco. ¿Dice o no dice ahí? Dice o no? Leímos cuando dice, sé quién eres. Dice, io so chi sei. Capítulo 1, versículo 23-24 de San Marcos. Al capitolo numero 1, versetto 23-24. Sé quién eres, So chi sei. el Santo de Dios. Il santo di Dio. ¿Por qué has venido a atormentarnos antes de tiempo? Perché sei venuto ad addormentarci prima del tempo? Tú eres el Hijo de Dios. Tu sei il figlio di Una Dio. pregunta entonces, Una domanda. ¿cómo es posible Come può essere que hasta los demonios conocen a Jesús? che anche il diavolo che conosce Gesù Y hay tantos seres humanos que no lo e conocen. tanti esseri umani che non lo conoscono? Y pregunto, La mia domanda. ¿es importante saber quién es Jesús? È importante conoscere chi è Gesù? ¿Sí o no? Sì o no? Mire, cuando usted conoce a Jesús, Ascoltate, quando tu conosci Gesù, cuando usted se relaciona con Él, quando tu ti relazioni con Lui, su vida comienza a cambiar. la tua vita comincia a cambiare. Él transforma su vida. Lui trasforma la tua vita. El Señor Jesús se crió en Nazaret Gesù è cresciuto in Nazareth y la gente de Nazaret e la gente di Nazareth lo vieron crecer. lo hanno visto crescere. Conocían el nombre de su mamá y de su papá. Conoscevano il nome del papà e della Y mamma hasta conocían, vamos a leer en la Biblia, e addirittura conoscevano los nombres de sus hermanos y sus hermanas. i nomi dei suoi fratelli. Pero no lo aceptaron a Jesús como su Salvador. Non accettavano a Gesù come il suo Salvatore. Lo conocían Lo conoscevano y se perdieron. e sono persi Lo conocían Lo conocevano y no lo aceptaron. e non l'hanno accettato. San Marcos capítulo 6. Marco al capitolo numero 6. Marcos 6, versículo 1 en adelante, versículo 6 al 8. Marco 6 dal 6 all'8. E si meravigliava. 6, 1 al 6, perdón. 6, 1 al 6. Escuchen. Poi uscì di là e venne nella sua patria e i suoi discepoli lo seguirono. E venuto il sabato si mise ad insegnare nella sinagoga e molti udendolo stupivano e dicevano: da dove vengono a costui queste cose? E che sapienza è mai questa che gli è data? E come mai si compiono tali potenti opere per mano sua? Non è costui il falegname, il figlio di Maria, il fratello di Giacomo, di Iose, di Giuda e di Simone? E le sue sorelle non sono qui fra noi? Ed erano scandalizzati a causa di lui. Ma Gesù disse loro: nessun profeta è disonorato se non nella sua patria e fra i suoi parenti e in casa sua. E non poté fare lì alcuna opera potente, salvo che guarire pochi infermi imponendo loro le mani. E si meravigliava della loro incredulità e andava in giro per i villaggi insegnando. Aquí tenemos algunas preguntas. Ora abbiamo qui alcune domande. Tenga cuidado que son preguntas de examen. Stai attento perché questo è un piccolo test. ¿Están listos para las preguntas? Siete pronti per le domande? Nunca responda corriendo porque se va a equivocar. Non dovete rispondere in fretta perché se no ne sbaglierai. Enseñé unos años en una universidad de mi país Stavo insegnando in un'università per alcuni anni nel mio paese y hay una ley que dice e c'è una legge che dice que usted debe colocar che tu devi mettere por lo menos el 70% almeno il 70% de las respuestas del examen dentro del examen. almeno il 70% delle risposte del test dentro il test. Muchos estudiantes no saben eso. Molti studenti non lo sanno questo. Cuando usted va a tomar un examen, Quando tu stai per fare un si test, está bien redactado, se è redatto per bene, el mismo examen la stessa domanda debe darle un 70% de la respuesta del examen. ti dà un 70% delle domande dell'esame. ¿Están listos para el examen? Sei pronto per il test? ¿Seguro? Sicuro? Acabamos de leer esto. Ora abbiamo finito di leggere questo. ¿A dónde había vuelto el Señor Jesús? Dove era ritornato Gesù? ¿Dónde se había criado? Dove è stato allevato? ¿Sí o no? Sì o no? Esa gente, aquí viene la primera pregunta de examen, no responda corriendo. Si responde corriendo se va a equivocar. Questa è la prima domanda. Non Esa rispondere in fretta se non sbagli. Esa gente que lo recibió, Quella gente che lo ha ricevuto, ¿lo conocían, sí o lo no? conoscevano sì o no? Sì e no. Sì, lo conoscevo. Lo conoscevo se ne
sapevano che era figlio, però non sapevano che era il figlio di Dio. Ve que se pone bueno esto, los exegetas ya están diciendo su opinión, eso está muy bueno. Qui mi sembra che ci siano degli esegeti che stanno dicendo la loro opinione e questo è molto ottimo, molto positivo. ¿Lo conocían sí o no? Lo conoscevano sì o no? Una pregunta incorrecta da una respuesta incorrecta. Una domanda non fatta bene permette che la risposta sia anche sbagliata. Mi pregunta es incorrecta. La mia domanda non è corretta, non è... Su respuesta viene a ser incorrecta. La tua risposta quindi di conseguenza è incorretta. O tiene que romper mi pregunta para dar una respuesta O correcta. devi rompere la mia domanda così dai tu una tua risposta vera. La pregunta es, La domanda è: ¿la gente conocía a Jesús sí o no? la gente conosceva Gesù sì o no? Esa pregunta es incorrecta. Questa domanda è incorretta. La pregunta debería ser, La domanda dovrebbe essere: ¿esa gente conocía a Jesús sí y no? la domanda dovrebbe essere: quella gente conosceva Gesù sì e no? La respuesta es, esa gente conocía a Jesús sí y no. La risposta è: quella gente conosceva Gesù sì e no? Sí, porque se había criado allí. Perché era stato allevato lì. ¿Sí o no? Sí. Sí. ¿Conocían a su mamá? Conoscevano la sua mamma. Por tanto, conocieron al papá. Hanno ¿Conocían los hermanos? Hanno conosciuto anche i suoi fratelli. Y a las hermanas E anche le también. sue sorelle. Así que tenían un conocimiento social del Señor Jesús. Allora avevano loro una conoscenza sociale, familiare. El mundo está lleno de gente religiosa que tiene un conocimiento social de Jesús. Il mondo è pieno di gente che conosce soltanto in maniera sociale a Gesù, Pero no hay un cambio en sus vidas. ma non c'è un cambiamento nelle loro Su vite. vida no han sido La transformadas. loro vita non è stata trasformata. Se llaman cristianos, pero solo son religiosos. Si chiamano cristiani, ma soltanto sono ¿Es así o no religiosi. es así? Ecco, sì o no? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? Sì o no? Esa gente vieron a Jesús crecer. Poi la gente hanno visto a Gesù crescere. Sabían que era un carpintero, Sapevano che era un falegname, pero no lo aceptaron como el Hijo de ma Dios. non lo hanno accettato come figlio di Dio. No lo aceptaron como el Non Salvador. lo hanno accettato come Salvatore. Entonces no lo conocieron. Allora non l'hanno conosciuto. ¿Sí o no? Sì o no? El conocimiento salvador, La conoscenza della salvezza, el conocimiento de salvación, la conoscenza che porta alla salvezza, saber quién es Jesús como Salvador, conoscere che Gesù produce produce un cambio un cambio en la vida de la nella persona, vita della persona, una transformación. trasformazione. Miren que termina diciendo Ascoltate che finisce que no dicendo pudo hacer allí muchos milagros che lì non ha potuto fare por su miracoli incredulidad. per la loro incredulità. ¿Cómo usted pretende, Come puoi pretendere? cómo usted espera Come tu puoi que aspettare Cristo haga milagros y maravillas en la vida suya che Cristo possa operare dei miracoli nella tua vita cuando usted es una persona incrédula? quando sei un incredulo? Tiene información acerca de Jesús, Devi avere delle informazioni pero di usted Gesù, no lo conoce, ma non lo conosci, no se relaciona con Él, non ti relazioni con no lui, toma tiempo para estar con Él, non prendi del tuo tempo, no per saca stare tiempo con para lui, leer la Biblia, non prendi neanche del tempo no per toma leggere tiempo la Bibbia, para orarle a non Él. prendi del tempo per pregare. Entonces no hay un cambio en la vida Allora suya. non ci sarà mai un No cambio se nella vita. engañe. Non ti devi ingannare. ¿Se entiende o no se entiende? Dice, hizo allí pocos milagros. Lì dice che Gesù ha fatto pochi miracoli. El Todopoderoso, Lui, l'Onnipotente, el Creador del universo, il creatore del en su propia tierra, nella sua hizo propria terra, pocos milagros porque la gente que le vio crecer perché la gente che lo ha visto no le conocía. non lo conosceva. ¡Qué vergüenza! Che vergogna. ¡Qué barbaridad! È una barbarie. ¡Qué desastre! Un disastro. ¿Creció o no creció ahí? Ma è cresciuto o no? ¿Sí o no? Sì o no? Entonces imagine usted Immaginatevi esa gente que lo vio crecer, quella gente che lo ha visto crescere, que vio al muchacho crecer, che ha visto il bambino trabajando en la carpintería, lavorare cargando la silla para llevarla a quien la hacía José, prendendo delle sedie per portare subir y bajar la calle. attraversando le strade. ¿No creyeron en él? Non hanno creduto in lui. Entonces imagínense, ¿qué podemos decir nosotros? Allora cosa possiamo dire noi? Que solo tenemos la documentación, el informe en un libro, Che soltanto abbiamo l'informazione que no lo vemos, che non lo vediamo. que no lo conocemos. Entonces es lógico que haya tanta incredulidad hoy día, ¿sí o no? Allora è logico che ci sia tanta incredulità oggigiorno. ¿Sí o no? Sì o no? Por eso Per quello aprendí ho imparato a no juzgar, a non giudicare, a no evaluar, a no señalar di testa, a nadie, a nessuno,
Absolutamente. Assolutamente. Porque es que cada quien es lo que tiene. Perché ognuno di noi è quello che ha. ¿Sí o no? Sì o no? Mi trabajo es Il mio lavoro è enseñarle la Biblia, insegnare la scrittura. mostrarle la Biblia, porque en la Biblia Perché nella está el poder de Dios c'è la potenza que creó todas las cosas. che creò tutto. Y cuando las personas aceptan E quando le persone accettano que la Biblia entre a su che mente, la Bibbia penetre nella loro el mente, Espíritu Santo lo Spirito Santo le transforma la mente. inizia a trasformare la loro Usted no tiene que acusar a nadie, mente. Tu non devi accusare ni nessuno, criticar, neanche ni criticare, condenar, ni condannare. porque si estas personas Perché se queste persone lo vieron a Jesús, lo hanno visto Gesù, crecer a Jesús, hanno visto che vivieron con Él y no lo aceptaron, ¿qué uno puede pasar hoy día con la gente que no lo conoce? oggigiorno cosa può accadere con noi che non lo conosciamo? ¿Se entiende o no se Hai entiende? capito? A ver, ¿sí o no? Sì o no? En lugar de criticar a los que no conocen a Jesús, Al posto di criticare coloro che non conoscono Gesù, tenemos que orar por dobbiamo ellos. pregare per loro. ¿Sí o no? Sì o no? Enseñarle la Biblia Dobbiamo insegnare para que el Espíritu de Dios affinché lo Spirito ilumine sus possa mentes. illuminare la loro mente. Epistemología. Questo è epistemologia. Se dice que esa es la ciencia del conocimiento, Questa è la scienza della conoscenza, que es la ciencia che è la scienza del conocimiento. della conoscenza. Conocí un personaje que era doctor en esa ciencia. Ho conosciuto un personaggio che era dottore in quella scienza. Es una pieza, es una persona profunda, muy profunda. È una persona molto, ma molto profonda. Y encima de eso, E oltre a quello, graduado ha la laurea en una universidad, in un'università, en la Facultad de Teología. nella facoltà di teologia. Imagine usted. Immaginatevi Y estaba alejado de Dios, ed era allontanato da Dio, separado de Dios. lontano da Dio. ¿Qué le puede usted decir? Cosa gli puoi tu dire a quell'uomo lì? Hay algo interesante en la vida del ser humano, C'è qualcosa di importante nella vita di ogni essere umano. y es que hacer es una cosa, Il fare è una cosa, pero ser es otra historia. ma essere è un'altra storia. ¿Sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? Sì o no? Lo que da poder no es solo el hacer, Quello che dà potenza non è soltanto il fare, l'operare, es ser. è essere. Si un padre es responsable, Se un padre è responsabile, tiene dominio propio, ha dominio, autocontrollo, cumple con sus deberes, adempie i suoi doveri, un hombre de è un Dios, uomo di Dio. aunque hable poco, Nonostante parli poco, su vida misma la sua stessa vita inspira a sus hijos. ispira i suoi figlioli. ¿Es así o no es È así? così o no? ¿Sí o no? A veces es mejor no abrir la boca A volte è meglio non aprire bocca, y es mejor que la vida misma diga lo que tenga que decir. è meglio che la vita stessa dica quello che deve dire. A veces muere una persona A volte muore una persona y usted viene a la funeraria e tu vieni al funerale y le dice a la persona que está allí que se le murió el familiar. e le dice alla persona che è lì, no, al parente del defunto, Le pasa, le da a usted palmaditas en el hombro le dai così un forte abbraccio y usted le dice, e le dici yo sé cómo te sientes. io so come ti senti. Eso es mentira. Quello è bugia. Usted no sabe nada. Tu non sai nulla. Se le murió la mamá. È morta la mamma. Si a usted no se le ha muerto la madre suya, no diga que usted sabe lo que siente. Eso es mentira. Se a te non è morta ancora la tua mamma, ok, non puoi dire e ti capisco. Quello è ¿Se bugia. entiende o no se entiende? Sì, si Ahora, capisce. si yo le digo a usted, Se io ti dico allora a te, cuando su madre se le muera, quando la tua mamma si que muore, yo sé lo que se siente, e io so quello che si sente, mi mamá se murió perché la mia mamma è morta y yo hice el funeral, sono stato io a ufficiare il funerale y yo puedo decirle a usted e io posso dirti a te que eso duele, che quello causa dolore, que eso duele. che quello Ver a tu mamá en la funeraria, è triste guardare nella bara, en el ataúd, nell'ataúde, sì, y todo el mundo ahí delante, tutto il mondo lì davanti y tú aquí predicando. e tu predicando il Vangelo. Lo que da esperanza Quello che dà speranza y consolación, e consolazione la promesa de la Biblia. è la promessa della scrittura. Dios no miente. Dio non dice tutto. Los muertos en Cristo I morti in Cristo resucitarán primero. risusciteranno per primi. ¿Es así o no es así? È così o no? Entonces hay esperanza. Allora c'è speranza. Alabado sea el nombre de Dios. Lodiamo il nostro Dio. Necesitamos darle esperanza a la gente. Abbiamo bisogno di dare speranza alle Y la persone. única fuente está en la Biblia L'unica fonte di quello è la para que Bibbia, conozcan a Dios. perché conoscano Dio. ¿Es así o no es È así? così o no? Ahora, cuando esa esperanza que está en la Biblia Allora, quando quella speranza che è nella Bibbia mora en tu vida, vive nella tua vita, es verdad en tu vida, è verità nella tua vita, es clara en tu vida, è chiaro nella tua vita,
entonces hay un poder que sale de ti allora c'è una potenza che fuoriesce da que te, cambia y toca la vida de la che gente. cambia e tocca la vita degli altri. Oiga, ¿podemos parar este sermón aquí un momentito y salirnos para tomar una limonada? Ora possiamo fermarci un attimino per uscire e prendere un'acqua ¿La col quieren limone. con un poquito de hielo? Un poquito de Avete un po' hielo. di limone con ghiaccio e acqua? ¿La quieren o no la quieren? Lo volete o no? Cosa linda, mamá dice aquí que sí, que sí. Estas limonadas mías son espirituales, están en la Biblia, así que disculpen, ¿eh? Queste mie limonate sono quello che si trova nella Bibbia. Scusate, A mí me gusta la Biblia. a me mi piace tanto la Bibbia. Salgámonos por un momento de la Biblia, Usciamo un attimino dalla Bibbia, pero sigamos con la Biblia. ma dobbiamo seguire con la scrittura. ¿Es hermosa la Biblia o no es hermosa la È Biblia? bella o no è bella la Bibbia? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Hay esperanza o no hay esperanza? C'è speranza o no? No hay nada más hermoso que conocer a Dios. Non c'è cosa più bella che conoscere Dio. Cuando empecé a conocerlo, Quando ho cominciato a conoscerlo, era un adolescente de 18 ero un años adolescente da 18 anni y me quedé tan impresionado con Dios e sono rimasto impressionato con Dio. que ya pasaron 39 años, Sono già passati 39 anni, más un año, più un anno. son 40, Sono 40 y 18, e 18, son 58. 58. Tengo 58 años, Ho 58 anni, pero tengo 39 años caminando con Él. ma ho 39 anni che ho camminato insieme a Gesù. Nada más hermoso que conocer a Dios. Non c'è cosa più bella che conoscere Dio. Y cuando usted lo da a conocer, E quando tu lo dai a conoscere, cuando lo comparte con la gente, quando lo condividi con qualcun altro, usted ve cómo le brillan los ojos. tu vedi come brillano i Su loro. mente se llena de luz La tua mente si riempie di y su luce vida se llena de esperanza. e la loro vita si riempie di speranza. ¿Es así o no es È así? così o no? ¿Le gustó la limonada o no le Ti è gustó? piaciuta la limonata? Bueno, mejor vamos a terminar esto porque ya hay que empezar a bajar el tren de aterrizaje. Ok, ora dobbiamo invece avviarci alla fine. Las personas donde Cristo se crió Le persone in cui Cristo è cresciuto no le aceptaron. non lo hanno accettato. Por eso él dijo, Per questo lui disse, ay de ti Betsaida, ai di te Betsabé. ay de No, ti, Betsaida. ay de ti Corazín, Ecco Corazin. porque si en Tiro y en Sidón Perché se in Tiro e in Sidone se hubieran hecho los milagros que fueron hechos en ti, fossero stati fatti i miracoli che sono stati fatti, tiempos ha que se hubieran arrepentido. tempi fa se avessero pentiti. Corazín, Corazin, Betsaida, Betsaida, Capernaum Capernaum. fueron lugares Sono stati dei donde posti Cristo hizo maravillas. che Gesù ha fatto delle meraviglie, No creyeron. ma non hanno creduto. Es doloroso y lamentable eso. E questo causa dolore. Questo causa dolore, che non abbiano creduto. Yo nací en una isla que se llama la República Dominicana, Io sono nato in una isola chiamata Repubblica Dominicana, una isla tropical. ambiente tropicale. La primavera dura todo el año. La primavera è tutto l'anno. No hay invierno, Non c'è l'inverno, no hay otoño. non c'è l'autunno. Todo el año es una bellezza. Tutto l'anno è primavera. Disculpen que esté haciendo turismo, Scusate che ora comincia a fare promoción de turismo para mi país. un po' di promozione per il mio paese. Este es un lugar lindísimo, È un posto molto bello, precioso lugar. bello. Ahí nací. Sono nato lì. Usted puede ir a la playa el año entero. Tu puoi andare là sulla spiaggia tutto l'anno. ¿Otra limonada? Un'altra limonata. Cuando usted está en la playa, Quando tu sei in spiaggia, con ese calor con quel caldo, y un vaso grande así lleno de limonada, e un bicchiere pieno di limonata, oh, te piensa que el mundo le pertenece. ti immagini che il mondo ti appartiene. Espero que en el cielo Spero che nel cielo hayan playas ci preciosas. siano delle spiagge bellissime. No sé cómo serán, Non lo so come sarà, pero le invito a que venga conmigo al cielo. ma io voglio invitarti a che tu sia presente in cielo. El cielo es un lugar real. Il cielo è un luogo reale. Jesucristo dijo, Gesù disse, no se turbe vuestro non corazón. si turbi il vostro cuore. ¿Creéis en Dios? Credete in Dio, Creed también en mí. credete anche in me. En la casa de mi Padre Nella casa del mio Padre muchas moradas ci hay. sono molte dimore. Si así no fuera, Se così non lo fosse, os lo hubiera io dicho. ve l'avrei detto. Voy pues a preparar lugar para Io vosotros. vado e preparo un luogo per voi, Y si me fuere y os aparejar el lugar, e se vado e preparo un posto per voi, os vendré otra vez ritornerò y os tomaré a mí mismo, e vi prenderò, para que donde yo estoy,
affinché dove io sono vosotros también estéis. siate anche voi. Amén. Amen. ¿Le gustaría estar en el cielo con Mi Jesús? piacerebbe essere in cielo con Cristo? ¿Sí o no? Sì o no? El trabajo suyo y mío Il tuo lavoro e il mio es precisamente è proprio quello lì, una agencia de viaje un'agenzia di viaggi que prepara viajes che prepara dei viaggi para el reino de los per il cielos. regno dei cieli. ¿Quiere usted pertenecer a esa agencia del Señor? Vuoi anche tu appartenere a quell'agenzia di Dio? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Cuánto le gustaría? Levanten la mano. Mi piacerebbe. ¿Qué tengo que hacer ahora? ¿Qué tengo que hacer para ser de esa agencia de Allora viaje? io cosa devo fare per appartenere a quell'agenzia di Dio? Vamos a poner esto bien sabroso Questo ora lo mettiamo in un condimento buono y vamos a terminar cuando usted no se quiera ir, e concluderemo quando tu non puoi andartene. para que tenga que venir mañana. Così vieni anche domani. ¿Están listos? Siete pronti? ¿Sí o no? Sì o no? Aunque la gente de Nazaret no aceptaron a Jesús, Nonostante la gente non accettasse Gesù, aunque lo rechazaron, nonostante lo abbiano rifiutato, Cristo tuvo que irse. Gesù se n'è andato. Aunque eran incrédulos, Nonostante erano increduli, el Señor Jesús Gesù hoy cuenta contigo y conmigo. oggi conta con te e con me. Él quiere que tú y yo le conozcamos Lui vuole che tu e io lo conosciamo para Él cambiar nuestra vida, per cambiare la nostra vita, transformarnos trasformarci y convertirnos a e nosotros convertirci a noi en la inspiración, nella sua ispirazione, la la motivación, motivazione, para que otros le conozcan a Él affinché anche gli altri riconoscano Lui y reciban la e salvación. ricevano la salvezza. Bien, aquí vamos a poner esto bien sabroso, bien interesante. Ora ascoltate questo, la cosa si fa bella. ¿Están listos? Siete pronti? San Juan capítulo 16, versículo número 8. Giovanni capitolo 16, versetto numero 8. Jesús se va Gesù se n'è andato y promete la venida del Espíritu e Santo. promette l'inviare lo Spirito Santo. En el capítulo 14, 15 y 16. Al capitolo 14, 15 e 16 di Giovanni Nos interesa el capítulo 16, versículo 8. ci interessa il capitolo 16, versetto 8 di Giovanni. Una palabra nos interesa. Una parola ci interessa. ¿Cómo dice el versículo número 8? Il versetto numero 8 disse: E quando sarà venuto, egli convincerà il mondo di peccato, di giustizia e di giudizio. ¿Qué hará el Espíritu Santo? Cosa farà lo Spirito Santo? ¿Convencerá al mundo de qué? Convincerà il mondo De pecado, di peccato, de justicia di giustizia. y de juicio. La pregunta es, ¿cómo lo hace el Espíritu Santo? La domanda è come lo fa lo Spirito Santo? Y la pregunta más correcta es, E la domanda più corretta, più onesta è: ¿en qué manera? in quale modo? ¿De qué modo? Di che modo? ¿A quién usa? A chi usa? ¿Cuál es la evidencia? Qual è la evidenza? ¿Cuál es la prueba? Qual è la prova? ¿Qué es lo que el Espíritu Santo tiene para convencer a la gente? Cosa è che lo Spirito Santo ha per convincere le persone? Las agencias de viaje quieren convencerle a usted que se vaya en ese crucero. Le agenzie di viaggio vogliono convincervi a voi che devi prendere quella nave? ¿Sí o no? Sì o no? Tengo amigos que ya son, ¿qué diría yo? Ho degli amici che sono Víctimas, delle vittime, adictos sono additti a los cruceros. alle crociere. Tengo un par de amigos, no voy a decir dónde porque me metería en problemas, Ho un paio di amici che non dico dove perché sennò mi metto in problemi. pero ustedes saben que es verdad. Ma voi sapete che è vero. Si están viendo este video, ustedes saben que es verdad lo que voy a decir ahora. Sicuramente ora che mi stanno guardando nella telecamera. Cada año van a un crucero 2 y hasta 3 veces por año. Ogni anno vanno per 2 o 3 volte ad una crociera. ¿Entiende el asunto del crucero? Avete visto l'assunto del crociere? ¿Han visto qué grandes son los barcos que van en los cruceros? Avete visto le crociere come sono? Y ellos me dicen que eso hay un mundo ahí adentro. E loro mi dicono che lì dentro è un mondo intero. Usted entró ahí, hace ese viaje, mire, eso es una maravilla. Quello è una meraviglia. Y si eso es un crucero que viene aquí a la tierra, Se questo è un crociero che viene qui su terra, que da la vuelta y vuelve al mismo lugar, che poi gira attorno e torna allo stesso posto da cui vengan y hagamos el crucero que va para el cielo. venite qua e facciamo una crociera che va invece direttamente ¿Le al cielo. gustaría ir en ese crucero? Mi piacerebbe andare in quella Que crociera, terminemos en el cielo, che noi cominciamo qui sulla terra e finiamo nel cielo. ¿sí o no? Sì o no? Dice la Biblia, Dice la scrittura, dice el Señor il Jesús, Signore Gesù, que el Espíritu Santo che lo Spirito Santo convencerá de pecado, de justicia y de juicio. convincerà di peccato, di giustizia e di giudizio. ¿Qué significa convencerá? Cosa significa convincere? Convincere. Dice la frase, significa dejar convicto. Significa lasciare convinto. ¿Pero qué significa dejar convicto? Ma cosa significa lasciare convinto? Judas, versículo 15. Giuda, al versetto numero 15. Vamos rapidito, por favor. Andiamo subito, per favore.
Judas, versículo 15. Giuda, al versetto numero 15. Recuerde que estamos buscando la respuesta a la pregunta ¿quién es Jesús? Ricordatevi che stiamo cercando la risposta a chi è Gesù. Judas, versículo 15, ¿cómo dice? Disse, per fare giudizio contro tutti e per convincere tutti gli empi tra di loro di tutte le loro opere d'impietà che hanno commesso empiamente e di tutte le parole offensive che gli empi peccatori hanno proferito contro di lui. Convicto. Convinto. Cuando usted está en el tribunal Quando tu sei nel tribunale y se presentan las pruebas, e si presentano delle prove, las evidencias delle evidenze que acusan, che accusano, que señalan che indicano al que está sentado en el banquillo de los acusados, a colui che è stato appellato per essere accusato, dejar convicto significa lasciare convinto significa tener pruebas tan contundentes, avere delle prove irrevocabili, pruebas tan fehacientes, prove così veritiere que el acusado no tiene nada que che decir. l'accusato non può difendersi. Aquí están las pruebas. Ecco le prove. Y la persona tiene que estarse calladita. E l'accusato resta lì in silenzio. Escuchen por favor. Ascoltate per favore. Las pruebas que el Espíritu Santo tiene, Le prove che lo Spirito Santo ha, las evidencias del Espíritu Santo, le evidenze dello Spirito Santo, la documentación que el Espíritu Santo la usa documentazione che lo Spirito Santo usa para convencer al per pecador, convincere il peccatore, para dejarlo convicto, per lasciarlo convinto, es la vida è la vita de los cristianos. dei cristiani. No es un argumento, Non è un argomento, no son palabras, non sono parole, es un testimonio. è una testimonianza. ¿Se entiende? Avete capito? ¿Se entiende? Si capisce? ¿Todavía quiere ser usted agente de la agencia de viaje para llevar gente al cielo? Ancora voi volete essere dell'agenzia di viaggi per portare persone in cielo? ¿Sí o no? Sì o no? Recuerde Ricordate que el Espíritu Santo no va a argumentar, che lo Spirito Santo non parlerà degli argomenti, va a presentar una vida, presenterà una vita, un testimonio, un testimone, una persona. una persona. Y esa vida, E quella vita, ese testimonio, quel testimone, esa persona quella persona es el argumento del Espíritu è Santo. l'argomento dello Spirito Santo. Usted Tu y yo. e io. Cuando usted sabe quién es Jesucristo, Quando tu sai chi è Gesù, su vida lo refleja. la tua vita rivela. Muy bien, predicador. Ok, predicatore? Eso suena muy lindo. Quello... Deme una prueba, deme una prueba, Dammi una prova per me. deme una prueba. Y asegúrese, predicador, E renditi certo que predicatore, su prueba che la tua prova me convenza. possa convincermi. ¿Quieren la prueba hoy o la quieren mañana? Volete una prova oggi o domani? Es una buena razón para dejarlo aquí y que sigamos mañana, ¿le parece bien? Questa è una buona motivazione per chiudere la Bibbia ora e così venite anche ¿Y domani. vienen mañana a buscar la prueba o la quieren ahora? E venite domani per cercare la prova, la volete ora? ¿Quieren la prueba ahora o la quieren mañana? La volete oggi o domani? ¿La quieren mañana? Bueno, para que no haya problema, mejor se la damos ahora, ¿le parece bien? Ok, Vamos a darle la prueba ahora. oggi lo facciamo. ¿Puede usted darme un ejemplo, predicador, de lo que me está Mi diciendo? puoi dare tu un esempio di quello che mi stai dicendo? Usted me está diciendo, Tu predicador, mi stai dicendo, predicatore, que mi vida debe ser el testimonio que el Espíritu Santo necesita che la mia vita deve essere un testimone che lo Spirito Santo ha bisogno para que la gente se arrepienta. affinché le persone si Eso es lo que estoy diciendo. È quello che sto affermando. Fantástico, predicador. Fantastico. Deme una prueba bíblica Mi dai una prova biblica que Dios haya usado che Dio abbia utilizzato un ser humano un essere umano para convencer a otros seres humanos per convincere un altro essere y umano que esos seres humanos e che quegli esseri umani no aceptaran esa evidencia non accettassero quelle y que por evidenze tal razón se perdieron. e che per quel motivo si sono persi. Si me da esa prueba, Se tu mi dai quella prova, acepto su punto. allora accetto il tuo, ¿Quieren el punto? accetto la tua predicazione. Quieren- Volete sapere quel testo? ¿Quieren la prueba? Volete la prova? ¿La quieren o no la quieren? La volete o no? A ver, sí, sí, sí o sí, sí, sí. Sì o sì. Fantástico. Amen. ¿Recuerdan ustedes el diluvio? Ricordate voi il diluvio? ¿Acabó el diluvio con todo? Il diluvio ha distrutto tutto. En el capítulo 6, versículo 5 de Génesis dice Nella Genesi capitolo 6 versetto 5 dice que toda la intención del corazón de ellos era de continuo solo al mal. che tutta la continuità del loro cuore, delle persone, erano di continuo al male. ¿Se dañó la creación? Si è rovinata la creazione. Sí. Sì, certo. ¿Comenzaron a hacer cosas malas? Hanno cominciato a fare delle Sì. cose negative. Sì. En el versículo número 3 Al versetto numero 3 dice el Señor, dice Gesù, no contenderá mi espíritu con el hombre para siempre. non sopporterà mai più il mio spirito con l'uomo per sempre.
sino que serán sus días se non che saranno i suoi giorni 120 años. 120 anni. Pregunto, Domanda, ¿pasaron los 120 sono años? passati 120 anni? ¿Predicó Noé 120 años? Noè ha predicato 120 anni? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Estaba el Espíritu trabajando con Noé para que la gente se arrepintiera? Lo Spirito stava lavorando con le persone affinché si pentissero? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Estaba trabajando con Noé? Stava lavorando con Noè? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Creyó Noé? Noè ha creduto? Sí. Sì, certo. ¿Creyó la esposa de Noé? Anche la moglie? Sí. Sì. ¿Creyeron los hijos de Noé? Anche i suoi figli? Sí. Sì. ¿Creyeron las esposas de los hijos de Noé? Anche le sue nuore? Sí. Sì. Pero la gente no creyó. Ma la gente non ha creduto. ¿Creyeron o no creyeron? No creyeron porque cuando el diluvio vino, ¿a cuánta gente mató? Non hanno creduto perché quando il diluvio è venuto ha ucciso tutti. Lo acabó a todos. Ha sterminato Entonces Noé fue la prueba del Espíritu para que la gente se arrepintiera. tutti. Noè fu un testimonio dello Spirito affinché le persone possano... ¿Sí o no? Sì o no? A ver, ¿sí o no? Sì o no? Y usted dirá, E voi direte, muy buen argumento, è un buon predicador. argomento, predicatore. Léamelo en la Biblia ahora. Ora leggiamo nella Bibbia, Eso es lo que usted está razonando. perché io vedo che tu stai Esas son sus soltanto conclusiones. dando le tue conclusioni. Eso es lo que usted Relativamente. quiere concluir, predicador. Tu vuoi concludere così, predicatore. Perdonen, pero me gusta exigirme mucho. Scusate, però a me mi piace esigermi a me stesso. Cuando tenía 10 años murió mi papá. Quando avevo 10 anni mio padre è morto Y aprendí que en este mundo e ho imparato che in questo mondo todo no es color de rosa. tutto non ha un colore di rosa, Aunque hay muchas rosas. nonostante ci siano tante Pero rose, si no te cuida, ma se tu non hai cura di te, tienen espinas. hanno delle spine Y cuando la agarra, e quando tu la prendi te pueden cortar. ti possono tagliare, pungere. ¿Es così o no es È così? vero? ¿Sí o no? Sì o no? Hebreos capítulo 11, versículo número 7. Ebrei 11, 7. ¿Qué dice el versículo 7? Cosa dice il versetto numero 7? Hebreos 11, 7. ¿Cómo dice el 7? Per fede Noè, avvertito divinamente di cose che ancora non si vedevano e mosso da santo timore, preparò la salvezza della sua famiglia, l'arca, mediante la quale condannò il mondo e divenne erede della giustizia che si ottiene mediante la fede. ¿Quién condenó al mundo antediluviano? Chi ha condannato il mondo antediluviano? ¿Quién lo condenó? Chi lo ha condannato? ¿Por qué Noé lo condenó? Perché Noè lo ha condannato? Por su fe. Per la sua fede. ¿Fue fiel Noé? È stato fedele Noè? Sí. Sì. ¿Creyó la gente? La gente ha creduto? No. No. Mi pregunta para ti. La domanda per te. ¿Quisiera tú con tu familia ser Vorresti tu, insieme alla tua famiglia, essere el instrumento de Dios para que la gente se arrepienta? uno strumento di Dio affinché le persone si pentano? ¿Tiene sentido o no tiene sentido? Ha un senso nella Bibbia o no? ¿Sí o no? Ha un senso sì o no? La gente creerá La gente crederà no lo que tú le dices, non quello che tu gli dirai, lo que tú vives. quello che tu gli dirai. A veces hablamos mucho, A volte parliamo troppo no decimos nada. e non diciamo niente. Es mejor hablar menos È meglio parlare di meno y mostrar más. e mostrare di più. Mira un día en el espejo de su casa. Mira, guardati un giorno nello specchio della tua casa. ¿Cuántos ojos tienes? Quanti occhi hai? 2. 2. ¿Cuántos oídos tienes? Quante orecchie hai? 2. 2. ¿Cuántos orificios tiene tu nariz? Quanti buchi hai il tuo naso? 2. 2. ¿Cuántos brazos tienes? Quante braccia hai? 2. 2. ¿Cuántas piernas tienes? Quante gambe hai? 2. 2. ¿No le parece curioso? Non ti sembra curioso? ¿Cuántos pulmones tienes? Quanti polmoni hai? 2. 2. ¿Y cuántas bocas? E quante bocche? Oiga. Significa entonces, Significa allora debemos ver 2 veces dobbiamo vedere 2 volte para hablar una. per parlare una volta, Oír 2 veces ascoltare 2 volte para hablar una. per O parlare leer una 2 volta, veces o leggere 2 volte, para hablar una. o orare 2 volte per parlare una volta, Tocar 2 veces toccare 2 volte para hablar una. per parlare 2 volte, Caminar 2 veces camminare 2 volte para hablar una. per parlare. Debemos hablar menos Dobbiamo parlare di meno y servir más. e servire di più. ¿Sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? ¿Le gustaría hoy permitirle al Señor que a través de usted Ti piacerebbe oggi che il Signore attraverso di te otros le conozcan? altri possano conoscerlo? No es un argumento lo que Él quiere presentarle a la gente. Non è un'argomentazione quello che Dio vuole presentare alle persone, Es una persona. è una persona, Es a ti, è a te, como hizo con Noé. come l'ho fatto anche con noi. ¿Quién es Jesús? Chi è Gesù? No es una respuesta, Non è una risposta, es una experiencia. è un'esperienza. Cuando usted ha estado con Él, Quando tu sei stato con Lui, la gente sabe que usted estuvo con Jesús. la gente sa che tu sei stato con Lui. ¿Es hermoso o no es hermoso? È bello o no?
¿Le gustaría a usted conocer a Ti Jesús? piacerebbe conoscere Gesù? ¿Caminar con Él? Camminare con Lui? ¿Sí o no? Sì o no? Entonces póngase en pie Allora conmigo. mettiti in piedi per pregare. Hay mucha gente que aceptará al Señor Jesús Ci sono tante persone che accetteranno il Signore Gesù cuando lo puedan ver en la vida suya y en la vida mía. quando lo vedranno nella tua vita e nella mia. En un hogar, In una famiglia, un matrimonio, un matrimonio. donde Cristo reina en el papá, Quando Cristo ha regnato per il papà, en la mamá anche nella mamma, e incide en los hijos, ha una certa influenza anche la su gente termina aceptando al Señor la Jesús. gente finisce accettando a Gesù. No hay que argumentar mucho, Non si deve argomentare tanto, muéstrele la evidencia mostra la y evidenza la gente creerá. e la gente crederà. ¿Se atreve usted a levantar la mano conmigo para decirle a Dios que tome el control de nuestras vidas? Tu vuoi prendere questa sfida per dire Signore, prendi il controllo della mia vita. Y que seamos agentes de su agencia de viajes. E così vogliamo essere anche degli agenti della sua agenzia di viaggi. Cuando todo termine Quando tutto finisca, y estemos en la patria eterna, saremo nella patria eterna. qué lindo será ver el rostro de todos ustedes, Bello sarà vedere tutte le vostre facce, con sus familiares, con tutte le sue con sus amigos. con i vostri amici. Y algunos vengan corriendo y me digan, pastor, E che qualcuno venga di corsa e dica, Pastore, mire, aquí está toda mi familia. guarda, qui c'è tutta la mia famiglia. Así que funcionó. Ecco che ha funzionato. Se montaron aquí en el crucero Sono salite sulla crociera y aquí pasaremos la e eternidad. qui passeremo per tutta l'eternità. Levante la mano conmigo Alzate la mano insieme a me para decirle a Dios, per dire insieme a quiero Dio, ser parte de su agencia de io viajes. voglio essere parte della tua agenzia di Quiero viaggi. que mi vida muestre y demuestre a la gente que Cristo es real. Voglio che la mia vita dimostri alle persone che tu sei reale. Levante la mano conmigo y Alza la mano mostremos a insieme con Dios. me. Querido Padre Celestial, Caro Dio, levantamos la mano alziamo le nostre braccia, dándole todo el derecho dando tutto il diritto para que el Espíritu nos cambie y nos affinché il transforme. tuo Santo Spirito possa trasformarci. Que nuestra vida muestre a la Che gente la tua vita possa mostrare alle persone quién es Cristo Jesús, chi è Gesù, para que ellos se inspiren affinché loro si possano ispirare y le acepten a Él e possano anche accettare, como su único y suficiente Salvador, possano accettare Gesù come il suo para que Salvatore, sus hogares sean una fuente de bendición, affinché le famiglie possano essere una fonte di para que benedizione, usted, Dios, affinché tu, Dio, obre en cada uno de ellos y ellas possa operare in ognuno di noi, el querer como el hacer por su buena il voluntad. volere come il fare per la tua buona volontà. Aceptamos a Jesucristo Accettiamo Gesù Cristo como nuestro único y suficiente come il Salvador nostro unico e sufficiente y lo Salvatore. hacemos, Señor, E ti ringraziamo, Signore, para la gloria de su per la nombre, tua gloria. en el nombre de In Jesús. Cristo Gesù. Amén. Que Dios les bendiga. Che Feliz Dio vi noche. benedica.